10 5, 4, 3, 2, 1 Vai 50 rail, destra 3, gira piena lunga, 2 volte dentro Per sinistra piena lunga lunga Per ai cartelli, destra 2, meno altre in uscita Pulito In, sinistra 4 più, apre lunga dentro, gira lunga Per a rail finale, tornante sinistro In, destra piena apre Sfiera sinistra, in a rail destra 3, meno Per ai muretti passi, sinistra 4, meno vai dentro, 150 E allo zip sinistra 4, più più Per attenzione, chicane, entrata sinistra, pulita Vai tranquillo, sfiora sinistra In a rail destra 5, meno, apre Per destra 5, meno E al secondo zip anticipa, sinistra 4, meno meno, non sconnesso Per tornante destro, gira In sfiera sinistra, per a rail destra 4, meno Per al palo, sinistra 3, sinistra 3 Per destra piena, in sinistra piena, 70 Destra piena, per attenzione, occhio sacrifica Destra 3, meno In sinistra 2, ampia, apre Sfiera sinistra piena Vai 200 Al rail destra 3, no Al cartello sinistra 5, più In destra 4, meno In attenzione, sinistra 3, meno, meno Due volte, 3, meno, meno Due volte E a rail destra 3, apre Lunga sconnessa 150, occhio qui nello sconnesso Per sinistra piena Attenzione, chicane Entrata sinistra Non vedo un calcio Chicane entra da sinistra pulita, eh Pulito Vai Per sinistra piena Per destra piena Per all'albero, destra 5 Per al secondo zip, anticipa Sinistra 4, no E sfiera destra Per all'albero, attenzione, chicane entra da destra Pulito dentro a rail, sinistra 6 Per sinistra 4, meno Gira due volte In destra 3, meno, due volte Sacrifica la seconda 3, meno, due volte Sacrifica la seconda In sinistra 4, meno In destra 4, più E sfiora sinistra 50 Alla figara destra 4, più Per sfiora sinistra 100 Sinistra piena E al terzo zip, sinistra 3, sconnesso 3, sconnesso E in bivio, destra 3, no Per all'albero, sinistra 3, no Occhi in questa, eh In a rail, sinistra 2, dentro, no Sinistra 2, dentro, no In destra 4, più Due volte, apre il secondo Per al cartello rovescio Sinistra 4, meno E all'inversione All'albero, entra da destra Per sinistra 1 Pulita, eh, l'inversione Mi raccomando 50 Al rail, destra 4, più Fino al palo Destra 4, meno, meno Gira, pui e chiude Tutta dentro la seconda Vai, fine Per sinistra 5, più Vai, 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 vai Bravissimo Bravissimo Abbiamo finito